Il classico Flaminio presenta l'Ippolito di Euripide, costumi realizzati dal Liceo Artistico Comunale di Vittorio Veneto e musiche originali composti proprio dai ragazzi del Flaminio. Buona visione. Sono potente, sono famosa in cielo e in terra. Io sono la dea Cipride. Da un capo all'altro del mondo io dispenso i favori a chi mi venera. Ma se uno fa l'insolente, lo distruggo. Cosa credete? Noi dei non siamo mica diversi. Anche a noi piace essere onorati. È la verità e ve ne darò subito una prova. Conoscete Ippolito? Ebbene, Ippolito sostiene che io sia una divinità di infimo rango ed è l'unico qui a Trezena a pensarla così. Non vuole sapere del sesso, l'idea di sposarsi non lo sfiora nemmeno. Lui onora Artemide, sorella di Apollo, figlia di Zeus, ai suoi occhi la divinità più grande. Passa tutto il suo tempo con lei, con quella vergine là nel bosco, fa strage di animali con le sue canne veloci. Ma la compagnia di una dea è troppo per un uomo. Non che io sia gelosa, ci mancherebbe. Però Ippolito mi ha offeso e oggi stesso mi vendicherò. Il più ormai è fatto, mi manca poco per completare la mia opera. Un giorno Ippolito venne ad Atene e Fedra, la nobile sposa di sua madre, lo vide e si innamorò perdutamente. Era ciò che volevo. Ed ora la poverina soffre, tormentata dall'assilio del desiderio, si consuma in silenzio nel suo palazzo e nessuno sa perché. Ma la sua passione non finirà così. Racconterò il fatto a Teseo e allora tutti sapranno. Ma quel giovane che mi fa tanto la guerra verrà ucciso dalle maledizioni di suo padre, perché Poseidone, il signore del mare, ha concesso a Teseo un privilegio. Gli ha promesso di esaudire per 3 volte una sua preghiera. Anche Fedra morirà. Salverà il suo onore, ma morirà. Farmi scrupolo della sua sventura? Non ci penso proprio. Punirò il mio nemico e allora sarò soddisfatta. Ma ecco arrivare Ippolito. Torna dalle fatiche della caccia. Un numeroso seguito lo accompagna. Cantano inni in onore di Artemide. Le porte dell'Ade sono già aperte. Ippolito non lo sa, ma questo è il suo ultimo giorno. Seguite, seguite, hai cantato Artemide, la celeste figlia di Zeus, la nostra patrona. Signora, da veneranda, ricevi il nostro saluto. Artemide, figlia di Latona e di Zeus, la più bella fra le vergini. Tu che abiti nel vasto cielo, nella dimora del tuo nobile padre, nella casa dorata di Zeus. Accogli il nostro saluto, Artemide, tu che sei la più bella, la più bella dell'Olimpo. Mia signora, ti offro questa corona. L'ho intrecciata con i fiori di un prato inviolato. Lì i pastori non osano pascolare dei greggi e nessuno è mai andato con una falce a tagliarlo. Lo custodisce il pudore, come un giardiniere lo bagna con acque di fonte. Solo gli uomini che si comportano sempre in modo onesto possono cogliere i fiori del prato. Ai cattivi è proibito. Mia signora, accetta da mani devote questo dono. Sono l'unico uomo che ha il privilegio della tua compagnia. Non posso vederti, certo, ma sento la tua voce. Vorrei continuare a vivere così, fino alla fine dei miei giorni. Mio principe, lo accetteresti un buon consiglio? Certo, sarei sciocco altrimenti. I mortali devono seguire una legge. Sai qual è? No, no, non so, di che parli? Bisogna detestare i superbi, odiare le stravaganze. Giusto, i superbi si rendono sempre odiosi. Le persone affabili, al contrario, riscuotono simpatia. Sicuramente. E pensi che sia lo stesso anche per gli dèi? Penso di sì, se gli uomini sono sottoposti alle stesse leggi degli dèi. E allora, perché non rendi omaggio a una dea tanto venerata? Quale sarebbe? Sta attento a quel che dici. Mi riferisco a questa che sta qui sulle soglie del palazzo, Cipride. Le rivolgo il mio saluto, ma da lontano.
Sono casto io. Eppure è una dea venerata e famosa. Non mi piace una dea che si fa venerare di notte. Ma figlio mio, agli dei bisogna rendere onore. Uomini o dei, ognuno ha i suoi gusti. Ti auguro felicità e saggezza quanto basta. Miei cari compagni, rientrate in casa, bisogna pensare al pranzo. Una tavola imbandita è un piacere dopo una partita di caccia. E tanti saluti alla tua Cipride. Non bisogna comportarsi come i giovani, che la pensano così. Io, come deve fare un buon servo, pregherò la tua statua, o Cipride mia signora. Perdona se qualcuno ha detto delle stupidaggini, è solo l'arroganza di un ragazzo. Gli dèi devono mostrarsi più saggi degli uomini. Legami facili da stringere e anche da sciogliere.
È davvero pesante quando una persona sola si ritrova a soffrire per due, come faccio io con lei. Non approvo gli eccessi. Meglio ho detto nulla di troppo. I saggi saranno d'accordo con me. Vecchia fedele nutrice, in che stato è la povera Fedra? Perché soffre così? Ce lo puoi dire? Vorremmo tanto saperlo. Non lo so. Ho provato a indagare, ma non ne vuole parlare. Non conosci la causa delle sue sofferenze? Alle solite, non dice nulla. Guarda com'è debole, com'è deperita. Ci credo, sono due giorni che non tocca cibo. È impazzita o ha deciso di morire? Vuole morire, per questo che digiuna. Il marito non fa nulla, basta guardarlo in faccia. Ma Teseo è via, è lontano. E tu allora, perché non cerchi di scoprire la sua malattia? Che cosa la fa delirare? Ho provato di tutto senza risultato, ma non mi darò per vinta. Anch'io ho sbagliato atteggiamento con te. Ma ora voglio provare a parlarti con un altro tono. Dunque, se soffri di un malanno di cui è meglio non parlare, ecco, ci sono le donne, ti possono aiutare. Ma se invece è qualcosa che si può dire anche agli uomini, allora parla, consulteremo un medico. Allora? Che disgrazia, è tutto inutile. Non mi dava ascolto prima e non mi ascolta neppure adesso. Ma sappi una cosa: se muori tradirai i tuoi figli, perderanno l'eredità del padre. Pensa alla Mazzone, signora dei cavalli. Ha messo al mondo uno che sarà padrone dei tuoi figli, un bastardo che ha le stesse pretese di un figlio legittimo. Lo conosci bene anche tu, Ippolito? Povera me! Ah, ti ho punta sul vivo! Nutrice, così mi farai morire! Ti prego in nome degli dèi, non parlarmi più di quell'uomo! Vedi? Ti rendi conto anche tu della situazione? Allora perché non vuoi salvarti? Perché non vuoi aiutare i tuoi figli? Amo i miei figli, è un altro il mio tormento! Hai qualche nemico? No, una persona cara mi uccide senza volerlo, e neppure io lo voglio! Teseo, ti ho offesa! Ah, lui non vorrei mai fare un torto! Che fai? Ti aggrappi la mano! Sì, anche le ginocchia, non ti lascerò andare! Ne morirai! Eppure si tratta di una cosa che mi fa onore. Io sono qui che ti supplico e tu mi nascondi una cosa tanto bella. È una storia infame, anche se cerco di cavarne qualcosa di buono. E allora parla, ti stimeranno ancora di più. Lasciami la mano. No, finché non mi darai ciò che mi spetta. Tu lo vuoi. Amore, che cosa significa questa parola? Figlia mia, è una cosa dolcissima, ma anche dolorosa. A me allora è toccato solo il dolore. Che dici, figlia mia, sei innamorata, eh? Di chi? Figlio della Mazzone. Parli di Ippolito. L'hai detto tu, non io. Povera me! Donne! Non ce la faccio! Non posso più vivere! Maledetto questo giorno! Maledetta questa luce! Sono morta! Vedete? Anche le persone oneste hanno passioni infami. Cipride, una dea. No, è qualcosa di ben più grande. Ha distrutto lei, me e tutta questa casa. Avete sentito? Avete sentito la nostra regina? Cosa inaudite? Che disgrazia! Amica mia, meglio essere morti che arrivare lì in questa follia. Disgraziata, come soffri? Ah, la vita umana è tutta un affanno. Hai rivelato la tua sventura. Ormai è tutta la luce del sole. La giornata è ancora lunga. Cosa ti aspetta ancora? Qualcosa di inaudito capiterà nel palazzo. Sventurata figlia di Creta, ormai è chiaro come finirà questa storia. Cipride l'ha voluta. Donne di Trezena, mi rivolgo a voi, che abitate in questo paese. Sapete, mi è capitato di trascorrere lunghe notti a riflettere sulla vita umana. Mi chiedevo che cosa la rovini. Gli uomini hanno dolori e disgrazie, ma non perché sono sciocchi. Anzi, molti sono intelligenti. Il motivo è un altro. Noi sappiamo che cos'è il bene, lo vediamo, ma poi non ci sforziamo di farlo. Alcuni si abbandonano alla pigrizia, altri preferiscono darsi al piacere. E nella vita, si sa, i piaceri sono molti. Le lunghe chiacchierate, l'ozio, che è così piacevole ma anche così dannoso. Ebbene, sono giunta a queste conclusioni e niente poteva farmele cambiare. Ma ora voglio spiegarvi qual è stato il corso dei miei pensieri. Ferita dalla passione, cercavo un modo migliore per resisterle. All'inizio ho provato a tacere e a nascondere il male. Della propria lingua, si sa, non c'è da fidarsi. Sa dare buoni consigli agli altri, ma si procura un'infinità di guai. Poi mi
mi sono decisa a sopportare questa follia, a vincerla facendomi forza. Infine, dato che così non riuscivo a sconfiggere Cipride, mi sono risolta a morire. È la soluzione migliore e nessuno potrà negarlo. Se agisco bene, vorrei che tutti lo sapessero. Ma se devo vergognarmi, voglio pochi testimoni. Sapevo bene che l'adulterio e la mia passione malata mi avrebbero coperta di infamia. Sapevo di essere una donna esposta al disprezzo di tutti. Maledetta la prima che ha disonorato il suo letto con un amante. Il vizio si è diffuso dalle case nobili. E si sa, quando qualche porcheria piace alle persone altolocate, finisce per sembrare bella anche alla gentaglia. Mi fanno schifo le donne castaparole poi di nascosto pronte al peggio. Dimmi tu, Cipride, signora del mare, come fanno a guardare in faccia i loro mariti? Come fanno a non rabbrividire nel buio dove hanno consumato le loro tresche? A non temere che i muri possano parlare? È questo, amiche mie, che mi uccide. Il pensiero di essere scoperta di disonorare mio marito, i miei figli. No! Voglio che vivano liberi nella gloriosa Atene, liberi di dire quello che pensano, onorati per la madre che hanno. Sapere che i propri genitori si sono macchiati di qualche colpa umilia anche l'uomo deciso e sicuro di sé. Una sola cosa, dicono, conta nella vita: essere retti ed onesti. Prima o poi il tempo rivela i malvagi come uno specchio in cui una fanciulla contempla se stessa. Ed io non vorrei mai essere vista tra quella gente. L'onestà è sempre una bella cosa. E che buon nome procura fra gli uomini. Mia signora, lì per lì quel che ti è successo mi ha fatta tremare. Ma sono stata una sciocca, me ne rendo conto. Riflettendo si vedono meglio le cose. In fondo, non ti è capitato niente di straordinario e di assurdo. La collera della dea si è abbattuta su di te. Ti sei innamorata come tanti altri. Che c'è di strano? E vuoi morire per amore? Un bell'affare davvero se tutti gli innamorati, presenti o futuri, dovessero morire. Non è possibile resistere a Cipride quando ti arriva addosso con tutta la sua forza. Lei è mite con chi si arrende. Ma se trova uno che fa troppo l'arrogante, cosa credi? Lo prende e lo distrugge. È lei che semina, che infonde l'amore da cui noi tutti siamo nati. E poi, sai quante ce ne sono, e sono davvero persone di buon senso, che vedono i malanni del proprio matrimonio e fanno finta di niente. E ricordati che nella vita non bisogna cercare di essere troppo perfetti. Sei un essere mortale, devi ritenerti fortunata se nella vita hai più beni che mali. Figlia mia, basta con questi cattivi pensieri, con questa arroganza. Perché, dimmi tu, se non è arroganza questa, vuoi essere superiore agli dèi. Fatti coraggio e ama. Una dea ha voluto così. Se soffri, devi cercare di sconfiggere in qualche modo questa malattia, vedrai. Troveremo un rimedio per questo malanno. Fedra, i consigli della nutrice ti sono più utili nella situazione in cui ti trovi e io non posso che lodarti. Certo, le sue parole si ascoltano più volentieri, mentre la mia lode non può che farti soffrire. Ma è proprio questo che rovina le famiglie e le città meglio governate, i bei discorsi. Basta con le prediche, tu hai bisogno di quell'uomo. È necessario chiarire in fretta la situazione e spiegargli lo stato in cui ti trovi. Se tu non fossi arrivata a tanto, se fossi ancora padrona di te stessa, non ti spingerei a tanto soltanto per una storia di sesso. Ma è in gioco la tua vita. Bisogna salvarti e nessuno ci può rimproverare. Taci! Falla finita con queste porcherie. Saranno anche porcherie, ma ti servono sicuramente più di tante belle parole. Meglio farlo se questo può salvarti la vita che morire per l'onore di avere un buon nome. Nutrice, sai parlare bene, ma le tue proposte sono infami. Il desiderio mi ha già distrutta. E se tu farai sembrare bella questa indecenza, sarai la mia rovina. Finirò nella trappola da cui ora cerco di fuggire. Se la pensi così, allora non dovevi fare l'errore di innamorarti. Ma l'hai fatto. Ma dimmi, figlia mia, che cosa ti preoccupa? Che tu parli al figlio di Teseo. Stai tranquilla, figlia mia, vedrai. Sistemerò tutto per il meglio. E tu, Cipride, signore del mare, aiutami. Eros. Eros, che versi gocce di desiderio negli occhi. Che mi danno di un dolce piacere le anime che assali. Non mostrarti mai, mio nemico. Non venire mai smodato. La freccia di Afrodite brucia più del fuoco e delle stelle. La freccia di Eros, figlio di Zeus. E voi, sacre mura di Tebe, tu, sorgente di Dirce, potreste ben testimoniare il fare insinuante di Cipride. Lei è disposta la madre di Bacco. Il figlio generato due volte alla folgore infuocato di Zeus. L'addormentò in un sonno di morte. In ogni luogo la dea diffonde il suo soffio terribile, come un'ape vola qua e là. Zitte, donne, per me è la fine. Che succede nel palazzo? Che c'è di così terribile? Fate silenzio, voglio sentire quelle voci. Sto zitta, ma questo inizio non mi fa ben sperare. Povera me, che disgrazia! Che dici? Perché ormai in questo modo?
Da lì puoi sentire tutto ciò che accade nel palazzo. Ti prego, dici cosa è successo. È Ippolito, grida invece contro la nutrice. Mi arriva solo un vociare confuso. Dimmi tu cosa hai sentito. Cos'è quel grido che trovi sotto le porte? Sì, non ci sono dubbi. La chiama sporca ruffiana, traditrice del letto del re. Oh, sventurata. Sei stata tradita. Cosa consigliarti? Il tuo segreto è stato svelato. È la fine. Tradita da chi ti vuole bene. Ha rivelato la mia disgrazia. Mi ha rovinata. Voleva guarirmi, aveva buone intenzioni, ma non era questo il modo. E adesso che farai? È una situazione senza uscita. So solo una cosa. Devo morire subito. È l'unico rimedio. Miei mali. Madre di terra, luce del sole, che razza di discorsi! Non si possono neanche ripetere. Taci, figlio mio, prima che ci sentano! Tacere? Dopo gli orrori che ho ascoltato... Ti supplico, prendo la tua bella mano! Via quella mano! Non toccarmi la veste! Ti supplico, mi aggrappo le tue ginocchia, non rovinarmi! Rovinarti? E perché mai? Non c'è niente di male, l'hai detto tu. Figlio mio, nessuno deve sapere del nostro discorso! Le cose belle bisogna raccontarle a tutti! Figlio mio, ti prego, perdona, sbagliare umano! Ah, Zeus! Perché hai creato le donne? Belle in faccia e marce dentro. Non dovevi ricorrere alle donne per diffondere la stirpe umana. Sarebbe stato meglio per noi comprare figli direttamente nei tuoi templi, versare oro, argento, bronzo e riceverne in cambio un figlio di valore corrispondente. Così potremo vivere in pace, senza donne tra i piedi. Ora invece buttiamo via soldi solo per portarci in casa questa iattura. Ah, la donna è davvero una disgrazia. Il padre che l'ha messa al mondo, che l'ha cresciuta, se ne sbarazza come di un guaio. Sborsa la dote e la sistema altrove. E quello che si porta in casa, la nefasta creatura, ah, si diverte, poveretto, a ricoprire di gioielli quella statua di malvagità. E si affanna a procurarle vestiti e così dilapida il patrimonio di famiglia. E non è diverso sposare una brava donna o una sempliciotta. Ma le saccenti, io le odio, una donna che la sa troppo lunga, mai sotto il mio tetto. Sono disposte a tutto quando si tratta di sesso. E non dovrebbero esserci serve intorno alle donne, ma solo belve, feroci e mute. Così non potrebbero tessere le loro tresche. Come te, sporcacciona! Che sei venuta a propormi di andare a letto con la donna di mio padre? Una donna che nessun uomo dovrebbe mai toccare. Mi laverò le orecchie. Voglio togliermi di dosso queste porcherie. Ritieni davvero che potrei essere così infame? Mi sento sporco solo dopo aver ascoltato queste indecenze. Sappi, donna, solo il mio rispetto per gli dei ti salva. Se non avessi giurato niente, mi impedirebbe di andare a riferire tutto a Teseo. Ma finché Teseo è lontano, me ne andrò via anch'io. Terrò la bocca chiusa. Ma poi tornerò e voglio proprio vedere con che coraggio lo guarderete in faccia tu e la tua padrona. Andatela malora! Non smetterò mai di odiare le donne. Ripeto sempre le stesse cose. Non importa. Le donne in un modo o nell'altro si comportano sempre in modo disonesto. Delle due l'una. O qualcuno le insegna a comportarsi in modo casto, o lasciatemi dire tutto il male possibile. L'infelicità è il destino delle donne. Sono rovinata e adesso che faccio? È un nodo che mi stringe la gola. Sono stata punita. O terra, o luce. Come potrò sfuggire al mio destino? Come potrò nascondere questa disgrazia? Quale dio, quale uomo verrà a soccorrermi? Questa sventura non mi lascia altra via che la morte. Ahimè, sono la più infelice delle donne! Ah, è finita! Gli anni delle tue serve non sono serviti, è un disastro! Mia signora... Sciagurata! Che hai fatto? Zeus, il padre di mio padre, ti fulmini, ti incenerisca! Non te l'avevo detto, non ti avevo ordinato di tacere? E adesso sono disonorata! Non hai saputo frenarti, io dovrò morire senza il mio buon nome! Bisogna che pensi ad un nuovo piano, Ippolito è fuori di sé dalla rabbia! Racconterà a suo padre la pazzia che hai fatto, la colpa ricadrà su di me! Mia signora, adesso sei sconvolta e non ragioni. Ma lasciami dire qualcosa in mia difesa. Ti ho cresciuta e ti voglio bene. Ho cercato...
trovato un rimedio per la tua malattia, ma ho fallito. Se mi fosse andata bene, ora tutti direbbero che brava. Perché uno è bravo solo se ha successo. Mi hai fatto del male e poi mi dai anche ragione. Ho fatto una sciocchezza, va bene, ma possiamo ancora uscirne. Vattene. Pensa per te. A sistemare male le mie cose penserò io. I tuoi consigli erano una vergogna. Il tentativo che hai fatto un disastro. Fila via! Quanto a voi, nobili figlie di Trezzene, vi chiedo soltanto un favore. Non parlate, vi prego, di ciò che avete sentito. Lo giuro per la veneranda Artemide, figlia di Zeus. Non rivelerò mai nulla delle tue sciagure. Bene. Per quel che mi riguarda, ho pensato e ripensato ad ogni cosa. C'è solo un rimedio a questa sventura. Solo così i miei figli potranno vivere una vita onorata e io potrò volgere a mio favore quel che è successo. Non coprirò di infamia la mia famiglia a Creta. Non mi presenterò a Teseo con questa vergogna addosso soltanto per salvare una vita. Che hai in mente? La morte. Rimane da trovare il modo. Non parlare così, ti prego. Oggi con la mia morte farò contenta Cipride. È lei che mi ha distrutta. Resterò vittima di questa dolorosa passione. Ma morendo porterò alla rovina anche qualcun altro. Perché sappia che non deve fare il superbo di fronte alle mie disgrazie. Dividerà questo male con me. E allora imparerà ad avere un po' di misura. O nave cretese dalle bianche ali, hai attraversato le onde del mare. Hai portato la mia regina dalla sua casa felice a un matrimonio così sventurato. Un bel vantaggio davvero. Con infausti auspici sbarcarono al volo da Creta verso la gloriosa Atene. E con infausti auspici sbarcarono a terra. Afrodite le ha spezzato il cuore con questa malattia. L'ha tormentata con una passione proibita. Travolta da un'immane sventura, appenderà un cappio alle travi della stanza nuziale e lo stringerà attorno al suo candido collo. Ha vergogna del suo odioso destino. Preferisce avere buona fame e liberare la sua anima da un amore straziante. Povera me! Che disgrazia, aiuto, c'è qualcuno! Correte tutti! La moglie di Teseo si è impiccata! La nostra regina è morta! È là che pende da un cappio legato alla trave! Che disgrazia! Tendete il suo povero corpo! Che tristezza! Ecco quel che resta di chi doveva custodire la casa del mio padrone! Sventurata, allora è morto! Stanno già stendendo lo stato sul letto! Donne, cos'è stato quel grido in casa? Ecco delle urla giunte sin qui. La voce dei servi. Come mai nessuno della reggia si è degnato di venirmi incontro? Nessuno è venuto a far festa al pellegrino che ritorna. Teseo! Presto, dovrei piangere la morte di una persona giovane. Ha perso uno dei miei figli. No, ma è morta la loro madre. E nel modo per te più straziante. Che dici? Mia moglie? Morta? E come? Si è stretto il laccio al collo e si è impiccata. E cosa ha spinto? Un dolore? Che cosa è successo? So solo questo. Sono arrivato anch'io da poco al palazzo per piangere con te la disgrazia. Perché me ne sto qui con questa corona di foglie sul capo? Servi! Aprite le porte! Voglio vedere mia moglie! Sarà uno spettacolo, ma si è uccisa lei! Ma ha ucciso anche me! Sventura. La tua sofferenza e il tuo gesto ha sconvolto questa casa. Ahimè, hai osato arrivare a tanto. Una morte violenta, un disgraziato destino. Povera, ti sei uccisa con le tue stesse mani. Chi ha distrutto la tua vita? Povero me, che pena. Non poteva capitarmi niente di peggio. Destino, come ti sei abbattuto su di me, su questa casa? Questo è il castigo di un dio. Ma perché? Per quale colpa? Trovare una ragione. Come soffro. Che tremendo dolore. Questa disgrazia ha origine lontana. Chissà da dove viene. Sono gli dèi che me l'hanno inflitta per le colpe di un qualche antenato. Anche tu, come molti altri, hai perso una buona moglie.
E povera Molly, quanto ti amavo! Hai distrutto la tua vita e me ancora di più! Ti sei di spiegarmi qualcosa? Perché il tuo cuore ha cercato la morte? Qualcuno vuoi spiegarmi che cosa è successo? Che ci stanno a fare tutti questi servi nel palazzo? La casa è vuota. I figli orfani. Ci hai lasciati. Ci hai abbandonati. Tu eri la migliore delle donne. La luce del giorno e le stelle della notte non ne vedono un'altra come te. Povero, che sciagura ha colpito la tua casa. Ho gli occhi bagnati di lacrime, ma già tremo pensando al male che verrà. Un momento. Cos'è questa lettera legata alla sua madre? Povero. Forse ha voluto scrivere solo di volontà per me e per i figli. Sta tranquillo. Nessun altro avrà letto di Teseo. Nessun altro entrerà nella sua casa. Ecco il sigillo del suo anello d'oro. È come se venisse incontro per abbracciarmi adesso che non c'è più. Forza. Sogliamo i lacci, vediamo cosa vuol dirmi questa lettera. Ahimè, il Dio ci manda un nuovo male. Disgrazia su disgrazia. Come vivere ancora dopo quello che è successo? È una rovina. Ancora un'altra disgrazia, non ce la faccio, non si può neanche dire. Che c'è? Parla, se anch'io posso sapere. Questa lettera grida, grida cose orribili. Come sopportare il peso di questi errori? E alla fine, sono morto. Un lamento terribile si leva da questo scritto. Lo vedo, mi risuona le orecchie. Ahimè, le tue parole annunciano sventure. Posso tacere questa disgrazia anche se è così terribile da dire. Oh mia città, Ippolito ha osato profanare il mio letto. Ha stuprato mia moglie. Padre Poseidone, mi hai concesso di rivolgerti tre preghiere. Se dissi una, uccidi mio figlio. Non voglio che viva un giorno di più. Dimostrami che quelle preghiere servono davvero. Mio signore, mio re, per gli dèi, ritira quello che hai detto. Ti accorgerai dell'errore, ascoltami. No, è impossibile. E poi lo bandisco da questa città. Una delle due sorti finirà per colpirlo. Ecco, vedo arrivare tuo figlio Ippolito. Teseo, basta con questa rabbia. Prendi delle decisioni migliori per la tua casa. L'ho sentito gridare, sono corso. Perché questi lamenti? Dimmelo, ti prego. Cosa vedo, padre? Tua moglie è morta, è incredibile! L'ho lasciata poco fa, era viva! Cosa le è capitato? Dimmelo, ti prego! Ma non parli, padre mio! Non bisogna nascondere i propri guai agli amici! E io sono ben più di un amico! Ah, gli uomini! Quanti errori per niente! Si segnano tante cose, si fanno mille invenzioni, si trovano mille idee! Ma poi, c'è una cosa che nessuno ha scoperto e nessuno conosce! Insegnare la ragione a chi non ha cervello. Sarebbe un maestro di bravura chi riuscisse a far ragionare un demente. Ma non è il momento, padre, di perdersi in chiacchiere. Il dolore ti fa vaneggiare, temo. Bisognerebbe avere una prova sicura per riconoscere gli amici. Sapere chi è davvero un amico e chi no. Tutti gli uomini dovrebbero avere due voci. Una sincera e l'altra come capita. Così quella falsa sarebbe smascherata dall'altra. E noi non verremmo ingannati. Forse un amico ti ha riferito delle calunnie sul mio conto e tu mi ritieni colpevole, anche se non ho commesso niente. Ah, l'animo umano non vi ha limite all'impudenza! Ma guardatelo! È mio figlio e ha osato disonorare il mio letto! Ma guarda, questa morte ha denunciato la sua infamia, non vi sono dubbi! Avanti! Guardami! Guarda in faccia tuo padre dopo la porcheria che fatto! Un essere superiore? Un uomo che vive con gli dèi? Tu, un virtuoso, un uomo privo di vizi. Non posso pensare che gli dèi siano così stupidi. Ormai sei stato colto in flagrante. La gente come te bisogna evitarla e lo dico a tutti. Credi che la sua morte servirà a salvarti? No, è la prova schiacciante della tua colpa, disgraziato. Nessun giuramento, nessuna arringa può valere più di questo cadavere. Non potrai scagionarti. Direi che lei ti odiava perché sei un bastardo. Ma non ci credo. O direi che le donne pensano solo al sesso e i maschi no.
Ne conosco di giovani da sangue caldo. Non sono tanto meglio delle donne quando l'amore li travolge. Ma perché continuo a discutere? Abbiamo qui, davanti a noi, un cadavere. Questi muori più sicuro. Via! Vattene in esilio il più presto possibile. E non mettere più piede nella divina Atene. Non varcare più i confini del mio regno. Non si può più considerare felice nessun uomo. La rovina ha travolto anche le fortune più grandi. Padre, la tua rabbia, la tua furia sono terribili. Non so parlare bene in pubblico. Me la cavo meglio davanti a pochi coetanei. Ed è naturale, gli oratori che hanno molto successo con le folle non valgono niente agli occhi dei saggi. Ma mi è capitata questa disgrazia e bisogna che parli. Comincerò dalla prima accusa. Non c'è uomo ad Atene più onesto di me. Sono devoto agli dèi e ho amici che non cercano il male. E poi c'è proprio una cosa che non mi tocca. Io sono ancora puro, non so nulla del sesso. La mia castità non ti convince? Bene, ma allora dovrei dimostrare. Come mi sarei lasciato sedurre? Era forse la donna più bella del mondo? O volevo sposarla per diventare il padrone della tua casa? Certo, il trono è una bella attrattiva, ma non per i saggi. Chi si lascia sedurre dal potere finisce per rovinarsi l'anima. Non rimane che un solo punto. Se qualcuno potesse testimoniare per me, se lei fosse ancora viva, tu, vagliando i fatti, potresti decidere il colpevole. Ma in questa situazione non mi resta che fare un giuramento. Per Zeus, ti giuro che non ho mai osato toccare tua moglie, né l'ho mai pensato né desiderato. Se sono colpevole, che io possa morire senza nome, senza gloria, senza casa e senza patria. Non so quale paura l'abbia spinta a morire. Non posso dire di più. Lei si è comportata da donna onesta e non lo era. Io sono onesto, ma mi è andata male. Quello che hai detto basta a confutare l'accusa e il giuramento avvalora le tue parole. Imbroglione, ciarlatano, ha disonorato chi l'ha messa al mondo e la pensa di blandirmi con questi bei modi. Padre, mi stupisci. Se tu fossi mio figlio e io tuo padre, ti ucciderei. Non mi accontenterei di mandarti in esilio se tu avessi osato toccare mia moglie. Certo, ma non morirai come vuoi tu, secondo la legge che ti sei dato. Uno scellerato, una morte rapida è fin troppo facile. Vagherai in terra straniera vivendo come miserabile. Questo è quello che si merita un delinquente. Povero me, mi cacci così, senza nemmeno aspettare che il tempo riveli le mie pene o mi scagioni. Ti cancellerai dalla faccia della terra, tanto ti odio. Ma come? Mi mandi in esilio, senza nemmeno un processo. La lettera ti accusa in maniera inconfutabile. Non c'è bisogno di risposte. E tanti saluti agli uccelli che volano sopra le nostre teste. Non c'è bisogno di consultare il loro volo per capire che sei colpevole. Dei, perché non mi decido a parlare? Io vi venero e voi mi rovinate. No, non parlerò. Non riuscirei lo stesso a convincere chi devo. E violerei in vano i miei giuramenti. Basta con queste tue aree a sant'uomo! Sono insopportabili! Via, vattene in esilio! Servi! Non avete sentito il mio ordine d'onore che l'ho messo al bando! Portatelo via! Guai a chi oserà toccarmi! Se vuoi, devi cacciarmi tu stesso. Ma senz'altro se non vedi. Il tuo esilio non mi fa pena. Perché non mi decido a parlare? So la verità, ma non so come dirla! Artemide, Dea, figlio venero più di ogni altra. Dovrò proprio lasciare in esilio la gloriosa Atene. Addio, città, suolo di Trezene. Ti vedo, ti saluto per l'ultima volta. E voi, miei concittadini, miei coetanei, venite a salutarmi. Scortatemi fuori dal paese. Perché se anche mio padre sostiene il contrario, un uomo più onesto di me non lo vedrete mai. Gran cosa la provvidenza divina. Quando mi assale questo pensiero, ogni sofferenza se ne va. Dentro di me spero di poter comprendere, ma poi mi smarrisco quando guardo le sorti e le azioni degli uomini. Gli eventi si avvicendano gli uni agli altri e la vita degli uomini cambia di continuo, tra un errore e l'altro. Prego gli dèi affinché mi concedano fortuna, prosperità e un animo libero d'affanni.
Non vorrei mai avere opinioni troppo rigide e discutibili. Meglio un carattere facile, capace di adattarsi al domani. È una vita sempre felice. Ma il mio cuore è turbato. Mai mi sarei aspettato un simile spettacolo. Abbiamo visto l'astro più fulgido della Grecia scacciato in terra straniera dall'ira paterna. I boschi ove riposa la figlia di Latona rimarranno privi di corone. Con il suo esilio le fanciulle smetteranno di fare a gara per sposarlo. Per questa tua sventura trascorrerò nel pianto i miei tristi giorni. Oh, madre infelice, perché lo hai messo al mondo? Ah, sono in collera con gli dèi! E voi, Cariti, che state sempre assieme, perché permettete che questo povero innocente sia esiliato dalla sua casa, dalla sua patria? Ma ecco, vedo un compagno di Ippolito. Viene di corsa verso il palazzo. Che faccia scura! Donne, dove posso trovare Teseo, il signore di questa terra? Se lo sapete, ditemelo. È all'interno del palazzo. Ecco, sto uscendo ora. Teseo, porto cacchino, Tito. Sarà un dolore per te e tutti gli ateniesi, cittadini di Trezena. Che c'è? Una nuova disgrazia si è abbattuta sulle due città. Ippolito sta per morire, la sua vita è appesa a un filo. Chi l'ha ucciso? Un marito furente? Qualcuno a cui aveva stuprato la moglie, come ha fatto quella donna di suo padre? L'hanno ucciso il suo stesso carro e la tua maledizione. La preghiera che hai rivolto a tuo padre, il signore dei mari. Oh, Poseidone, allora sei davvero mio padre! Ma forza su, racconta! Come si è battuta la giustizia divina su chi mi ha disonorato? Eravamo sulla riva del mare. Strigliavamo i cavalli e piangevamo. Ci avevano annunciato che Ippolito non sarebbe più tornato su questa terra. Perché lo avevi condannato ad un doloroso esilio. Alla fine arrivò anche lui sulla spiaggia, ed era in lacrime, come noi. Una gran folla di amici lo seguiva. Ad un tratto smise di piangere e disse: ma perché sto qui a disperarmi? Devo obbedire all'ordine di mio padre. Servi, aggiogate i cavalli. Questa non è più la mia città. Allora tutti si diedero da fare, in men che non si dica preparammo il carro per il nostro padrone. Lui prese le briglie dal parapetto e levò le mani al cielo con queste parole: Zeus, ch'io muoia se sono colpevole. Ma mio padre è stato ingiusto con me e vorrei che se ne rendesse conto, vivo o morto ch'io sia. Allora prese la frusta e sferzò le cavalle. Noi lo seguivamo a piedi lungo la via che andava dritta ad Argo. E fu così che ci addentrammo in una zona deserta. Ad un tratto si udì un boato terribile, era come un tuono, ma proveniva da sottoterra. Le cavalli alzarono la testa al cielo, tese le loro orecchie. Fummo presi dal panico, non capivamo dove provenisse quel rumore. Poi guardavamo verso la riva. E là ci apparve un'onda gigantesca, era alta fino al cielo, solo un dio poteva averla prodotta. E prese a gonfiarsi, a spruzzare schiuma, mentre il mare era tutto agitato. Infine raggiunse la spiaggia dove c'era il carro. E là, infrangendosi con una violenza terribile, sputò fuori un toro, un mostro selvaggio. Riempiva tutta l'isola con il suo muggito, lo spettacolo era terribile, non riuscivamo nemmeno a guardare. Subito il terrore invase le cavalle. Ma il nostro padrone, che ben conosceva l'indole di quegli animali, afferrò le redini. E buttandosi indietro con tutto il peso le tirò a sé come fa il marinaio con il timone. Ma le cavalle morsero il freno a viva forza, si lanciarono senza curarsi né dell'auriga né del carro né delle redini. E quando egli cercava di dirigere il cocchio verso il piano, il toro gli si parava davanti e le cavalle, terrorizzate da paura, tornavano indietro. Alla fine riuscì a far rovesciare il carro facendo cozzare la ruota contro una roccia. Ci fu una confusione terribile. Ippolito, impigliato nelle redini, stretto in quel groviglio inestricabile, veniva trascinato dalle cavalle. La testa andò a sbattere contro le rocce. Il corpo fu tutto straziato di ferite. E intanto lui urlava da far spavento. Alla fine non so come riuscì a liberarsi da quell'intrico di briglie e cadde a terra, riverso. Aveva ancora un filo di vita. Intanto le cavalle e quel mostro selvaggio se n'erano andati là, chissà dove, tra le rocce. Mio signore, io sono solo un servo, ma non potrò mai credere che Ippolito sia colpevole. Ahimè, si è compiuta la nuova sciagura, non c'è modo di sfuggire al destino. Io odio la vittima di questo disastro. Il tuo racconto non può che farmi piacere. Adesso però, per rispetto degli dèi, ed anche suo, perché è pur sempre mio figlio, non voglio rallegrarmi, neppure affliggermi. E allora lo portiamo qui, lo
Non essere così crudele col tuo povero figlio. Sì, portatelo davanti ai miei occhi. Le mie parole e il giudizio degli dèi serviranno a provare la sua colpevolezza. Nobile figlio di Egeo, ascolta! Mi rivolgo a te, sono Artemide, la figlia di Latona. Sventurato, perché ti rallegri di questa sciagura? Hai sbagliato! Hai ucciso tuo figlio, credendo alle menzogne di tua moglie! Eppure i fatti non erano chiari! La tua rovina, quella sia sotto gli occhi di tutti! Per la vergogna, dovresti nasconderti sotto terra! Oppure trasformarti in un uccello e volar via di qua, fuggendo questa avventura! Fra le persone oneste non c'è più posto per te! Ascolta, Teseo, la storia dei tuoi mali! Non avrà alcun vantaggio e ti farò soffrire! Voglio dimostrare l'innocenza di tua figlia finché possa morire onorato. Voglio che tu conosca la folle fastidio di tua moglie e in un certo senso la sua nobiltà. La dea più odiata dai vergini l'ha colpita con la sua punta acuminata. Così lei si innamorò di tuo figlio. Cercava di ragionare, si sforzava di vincere Cipide, ma fu vinta, suo malgrado, dagli intrighi della nutrice. Costei rivelò a tuo figlio l'amore malato della sua facendogli giurare silenzio. Lui, che è onesto, non ascoltò quelle proposte. E per quanto tu lo trattassi ingiustamente, non osò violare il giuramento. Aveva troppo rispetto per gli dèi. Fedra ebbe paura di essere accusata e scrisse quelle menzogne. Con un inganno ha rovinato tuo figlio. E tu l'hai creduto. Povero me! Queste parole ti feriscono? Quando sentirai il resto starai anche peggio. Tuo padre, lo sai, ti aveva concesso di esaudire tre preghiere. E tu, sciagurato, ne hai usato soltanto una. Ma non contro un nemico, no, contro tuo figlio. Tuo padre, il signore del mare, ti ha fatto la promessa e l'ha mantenuta come era giusto. Sei stato tu a comportarti male nei tuoi confronti anche nei miei. Non hai atteso le prove, né risposto gli indovini. Non hai lasciato che il corso del tempo facessero giù i panni. Hai subito scagliato quella maledizione contro tuo figlio e l'hai ucciso. Vorrei morire! È terribile quello che hai fatto! Ma anche tu puoi essere perdonato. Tra gli dèi vige questa legge. Nessuno di noi si oppone ai disegni di un altro. Nessuno interferisce. Hai sbagliato, ma è inattenuante perché non sapevi. E poi Fedra con la sua morte ha impedito ogni interrogatorio. Così tu hai finito per crederne. Sei stato il primo ad essere travolto da questa disgrazia, ma ne soffro anch'io. Gli dèi non sono contenti quando muore un uomo che li rispetta. Siamo qui sulla terra per distruggere i malvagi con tutti i loro figli e le loro case. Ma ecco quello sventurato. Il corpo, la testa, i capelli, tutti coperti di sangue, stracciati di ferite. Oh, famiglia sventurata! Due lutti si sono battuti su questa casa per volere divino. Ahimè, che ingiustizia, che padre ingiusto, per me è la fine, ho dolori atroci alla testa, le terribili fitte mi martellano il cervello, per gli dèi, fate piano, Zeus, vedi tutto questo, andavo così fiero di me stesso, ero devoto agli dèi, e ora eccomi, in punto di morte, la mia vita distrutta. Mi sono tanto sforzato di comportarmi in modo corretto con gli altri uomini, di avere rispetto. E ora, solo la morte può liberarmi di queste sofferenze. Ma perché? Se io non sono colpevole di nulla. Infelice! Quale sorte ti è toccata? La tua nobiltà ti ha rovinato. Ma cos'è questo profumo divino? Sento anche ora, tra queste sofferenze, il sollievo, la dea Artemide è vicina. Sì, sventurato Ippolito, sono qui, la dea che tu ami di più. Mia signora, vedi in che stato sono ridotto? Lo vedo, ma non posso piangere. Hai perso il tuo servo, il tuo compagno di caccia. Sì, e mi sei caro anche nell'ora della tua morte. È stata
ci vede quella scellerata ad ardire questo piano. Ora vedo quale dea mi ha ucciso. Si è risentita perché non la onoravi. Odiava la tua castità. Da sola ci ha rovinati tutti e tre. Sì, te, tuo padre e sua moglie. Mi fa pena anche la sventura di mio padre. È stato ingannato. Dio mio, non ho più nessuna voglia di vivere. Piango più per il tuo errore che per me. Avrei voluto non aver mai pronunciato quella preghiera. Mi avresti ucciso lo stesso. Eri accecato dalla rabbia. Gli dèi mi hanno ingannato. Ah, magari potessimo ripagare gli dèi. Maledetti! Lascia perdere. Cipride ha fatto quel che ha voluto. La sua collera si è abbattuta su di te per la tua pietà e per il tuo arrivo nobile. Ma non resterai impunita neppure quando sarai sottoterra, nell'oscurità degli inferi. Con le mie frecce infallibili colpirò l'uomo che le è più caro. A te, sventurato Ippolito, concederò grandissimi onori nella città di Trezene. Prima di sposarsi, le fanciulle staglieranno i capelli in tuo onore e piangeranno per te. Le vergini ti intoneranno i loro canti per tutto il tempo a venire. L'amore di Fedra per te diverrà famoso e mai cadrà nell'oblio. E tu, figlio del vecchio Egeo, abbraccia tuo figlio, stringilo a te. L'hai ucciso senza volere. Non c'è da stupirsi che gli uomini commettono errori se questa è la volontà degli dèi. Ippolito, ti raccomando, non avere rancore per tuo padre. Per te era destino morire così. E ora, addio, non mi è permesso vedere i defunti, contaminarmi con il fiato di chi muore. Dio anche a te, poiché me lo chiedi, perdonerò mio padre. Ti ho sempre obbedito. Tu, padre, presto, stringimi tra le tue braccia. Dio mio, per me è la fine. Vedo già le porte degli inferi. Mi lasci con la macchia di questo delitto? No, ti assolvo di ogni pena. E Artemide, mia testimone. Ah, che animo nobile! Che rispetto per gli dèi! Non ho più forze, padre. Io muoio presto. Coprimi con il mantello. Questo dolore colpisce tutta la città! Nessuno se lo aspettava! Scorreranno molte lacrime! Riecheggerà il suono del piatto! Le disgrazie dei grandi ci commuovono di più!
Basta.